né cucchiari né forchette. Quando la fata biocca e non sai che fa per cena, né pagliata né minestra, pensi, meglio un'insalata. Gli ingredienti ce li sai, c'è un piede d'escarola, qualche foglia di rughetta, ma va bene quel che c'hai. Per condilla, poco aceto, meno sale e bene oiata, come recita mia madre chiara più del manuale. Stai attento a mesticarla, né cucchiari né forchette, fallo solo con le mani. Sto segreto ce lo sai? L'insalata, pesse buona, ha da essere strapazzata, rigirata, carezzata, come fa un uomo a una donna nel momento dell'amore, quando se la stringe al cuore. Nel parco. Attraversavo il parco d'Aguzzano, un passo dopo l'altro senza prescia. Ogni tanto mi fermavo e mi guardavo intorno. Tutto tranquillo, non si muoveva foglia. Mi pareva che pure il ponentino, de solito sveglio e frizzantino, si fosse, non so come, appendicato, pure lui sazio de sto monno boia. Nell'occhio e nel cuore sentivo la tristezza entrare de prepotenza. Stavo per piagne, quando te vedo mille fiordalisi affacciati tra l'erbe, che con affetto pareva mi dicessero, dai, sorridi. Do ce l'hai la coscienza? Omo cinico, che cortivi l'apparenza, che ti interessi d'abbandono e d'assistenza solamente quando te cresce il conto in banca. Dimmi, do ce l'hai la coscienza? Non risponde men testa, perché l'altezza è tanta, e una nobil donna, se ad affittà una stanza, ha da chiede pure qualche referenza, e la coscienza tua a me mi pare scarsa. Forse è tra il digiuno e il duodeno, dan dove scappa l'aria per disperazione, dove spesso romba il chiasso dell'inferno, forse là potrebbe trovare sistemazione in compagnia del feto della putrescenza, quel po' che te rimane de coscienza.